Salve a tutti ragazzi, adesso facciamo un gioco con il mazzo Black Tiger Red Allora, questo gioco si chiama Sillaba il tuo nome Questo gioco consiste nel trovare la carta in un modo insolito Che adesso nel corso del gioco lo saprete Allora, il mazzo non è truccato per niente Non è preparato Ok Adesso andiamo a una mischiata In tutti i modi possibili Allora Ok Mi chiamo a mischiata Ho veduto un pochino male Allora Ok Scegli una carta Ok Adesso dimmi stop quando vuoi Stop Qui Ok Adesso Non devi dirmi se tu vedi la tua carta Quando te lo dico io Ok Tu assicurati che ci sia E' visto che l'hai vista E' un bel gioco di parole E' un bel gioco di parole Troveremo la carta nel modo insolito che avevo detto Allora Come si chiama lei Stefano Secondo nome quello Si chiama Marcello Becca Allora Sillaberemo il suo nome M A R C E L L O B E C C A E questa è la tua carta Abbiamo trovato la tua carta Se la mamma è il tuo nome Questo è un effetto molto bello E soprattutto E' facilissimo da fare E spero che questo trucco vi sia piaciuto E ciao alla prossima Ciao Ciao